lacrime cilentane, lacrime reddio, so partuto e non s'accio perché è giunta parte. Mi trovo in una terra forestiera. S'arrivato che tenendo alla sacca tre figli sicchi e le mettette mamma per il viaggio, ma non me le son mangiate. In talo ecce in infinità le lacrime, e in talo cuore tanta ma tanta speranza. Quando la nave partette da Napoli era una mattina di primavera, e allo paese si attendia l'estate. S'arrivata là da parte dell'uomo, una sera che era l'autunno, e mi aspettava il vino. In talo viaggio, che è durato unici giorni e unici notti, ha già sempre pianto. Pure l'altro piangono, poi sape che piangono, ma dove andavano. E io rispondia, mi disturba l'unda e lo mare, ma non era lo vero. L'unda e lo mare era stato sempre amico mio. Ti angia perché ogni minuto mi allontanava era la terra mia, era la casa mia, era la gente mia, era la famiglia mia. Ma ho avuto a scordare per pensare all'uciliente mio, alla famiglia mia, alla terra mia che ho già lasciato da. Ma ho avuto a scordare perché ho diventato padre, e non mi poteva fare vero. erano i miei figli e alle foresti che mi chiamavano. Il giorno mi arrivavo da una sore e cugina, una lettera. Sono mia cugina che era rimasta nel paese, mi scrivia, che la mamma mia era morta, e che quando io ero partita, non aveva mai smesso le piangere. Eppure il padre, il miserabile, era morto. Eppure il padre mi chiamava. Ma si nascondì allo pendone, per non si accorge, era la gente che tenia la malinconia e era un figlio lontano. In dalla lettera c'era scritto che allo paese era restato tutto come io l'avea lasciato. Non era cangiato niente. era cangiata solo la data del colpo al calendario. Allo paese si era traslato un indannato secolo, il 1900. E tutti dicevano che era un secolo nuovo che aveva portato tanti cangiamenti. Ma chi lo sa, è passato tanto tempo, è cangiato pure qua, un secolo. Ma, ora tengo un tempo, ora sono nonno, e non faccio io come prima. Tengo tempo. Tengo tanto tempo. Tengo tempo pure per piangere. Perché mi torna a mente l'uciliente mio, la terra mia, la famiglia mia, la gente, lo sapore e le colore, l'uciliente mio che la sai. E la gente quando mi viene mi domanda, poi sa, perché chiange? E io le rispongo, che tengo l'uviente lo sole che mi disturba. Ma l'uviente lo sole sono state sempre amici miei. non se sa per do se nasce, non se sa per do se muore, ma l'uciliente non se la scorda mai della terra sua. No. No.